Buonissimo ragazzi, ragazze e ragazzi Uno degli eventi nell'anno Alzatino Tazza Ricordiamo il posto per DJ Casa del Disco Siete i classi, i turisti del rap Siete i club best Che va con gli artisti, solo per la firma, can't press Quali sono per i tossici, per fare i DJs Corrompire nella fase, l'altro i dubbini e la 30 Comenta che da qua io non mi sposto Non stagisco l'arone, anche se ne lo conosco Con il tour e con il Vaglio, il Vigilio, il Vigilio Corro e il cuore, ma il cuore, i due faccia alcuni Che non ho fatto un tour, ma ho indicato I miei specchi, i miei dei maratura Ho fatto il cazzo nella gloria, ma la c'ho Io ho un tour compilato storiche del tuo litro Storia, fai video con la labbra, poi giri con la migra a me di cari DJ senza il senso di rapina più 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 più